Quest'anno faremo una grande festa, coglieremo l'occasione per, speriamo, festeggiare la nuova vita della SD e sicuramente anche il campo nuovo. Sarà una stagione ricca di premesse e carica di aspettative, quella che sta per affrontare la neonata società ASD Casarza Ligure. Nata ufficialmente il 1 luglio dalla fusione tra il settore dilettantistico casarzese, rilanciato dal presidente Walter Pinna 2 anni fa e che oggi è arrivato a quota 100 atleti, e la CD Casarza Ligure, realtà che quest'anno ha tagliato il traguardo dei 50 anni, la rinnovata società sportiva si prepara ad affrontare un campionato di prima categoria di vertice, con l'obiettivo di arrivare ad un salto di categoria atteso da tempo, il tutto contando su un nuovo campo i cui lavori di riqualificazione sono partiti in questi giorni. È inutile negare che per noi il nuovo campo è un'opportunità, per questo abbiamo obiettivi innanzitutto, come diceva giustamente il sindaco di Casarza Ligure, per quanto riguarda il settore giovanile la nostra finalità è il divertimento e l'inclusione, diciamo, è l'aggregazione e mi permetto di dire anche la formazione e l'educazione dei ragazzi. Questo non vuol dire però non trascurare neanche le lecite, diciamo, ambizioni del nostro Presidente, che insomma anche come sviluppo nella prima squadra vorremmo, insomma, ci stiamo strutturando per fare un campionato di vertice. Ecco, poi nel calcio non c'è mai la matematica, però diciamo che le basi e la programmazione mirano a questo obiettivo. Sarà un campionato impegnativo. Sì, sarà un campionato impegnativo perché abbiamo cambiato tante cose, stiamo diventando una società ambiziosa con il nuovo presidente Walter Pinna, il quale mi ha dato l'incarico di allenare la squadra con degli obiettivi ben precisi. Chiaramente poi parlerà al campo, però stiamo allestendo una squadra di ottimo livello per la prima categoria. Quando si parte la preparazione, che programmi avete? La preparazione partiremo il 19 di agosto, campo permettendo, ma sicuramente sarà finito, se no troveremo soluzioni alternative. E faremo le cose semplici, normali, come abbiamo sempre fatto, contestualizzate, però con delle ambizioni importanti, non mi nascondo, perché la squadra è una squadra da provare veramente a vincere il campionato.